chi ha osato cogliere il frutto del vabbè ma allora sei un cretino eppure ero stato chiaro no? prima creo gli uomini e le uomine e le uomine ma creo le persone le scacciamo e dopo puoi fare quello che ti pare sì ma abbiamo pure fatto le prove però io sì sì mio signore ho capito la mela non si coglie però io non l'ho accolta stava già per terra e come ci è arrivata per terra è caduta dall'albero stai dicendo che non so attaccare una mela su un ramo l'ho vista io che cadeva scusa se non mi fido ma perché vuoi creare le persone qui se poi le scacciamo fa tutto parte di un piano più grande ma perché non le fai già scacciate altrimenti non prenderebbero il peccato originale e perché non le fai già col peccato originale è un piano più grande oh che fai ancora tanto ormai tanto ormai cosa quella la riattacco e poi casca adesso mi spieghi come ha fatto a cadere se nessuno l'ha toccata forse quando è matura pesa troppo e cade le ho inventate io le mele ti assicuro che non cadono da sole forse sono stati i frutti con le ali gli uccelli non sono frutti crescono sugli alberi e quindi sono frutti forse era fatta cadere il vento no il peccato no il vento l'amore rieccolo con l'amore io ho accennato una volta che forse avevo quest'idea e adesso ogni cosa è colpa dell'amore che hai detto che muove il mondo primo muove il mondo è un modo di dire secondo al massimo muove le persone non le mele terzo ancora non esiste se invece esiste già forse l'hanno esistito prima di te no è un brevetto mio magari muove anche te anche gli alberi anche io mi ascolti quando parla guarda come mi muove ma perché tutto ciò che creo diventa stupido e allora forse gli alberi non stanno fermi si muovono lentissimi ti prego abbi pietà e forse quest'albero qua è amorato di quell'albero laggiù ma però lui dorme e per sdormirlo serve il tocco di una mela di vero amore per questo l'albero casca le mele per sdormire l'altro albero senti facciamo una cosa gli uomini li creò e le uomine le persone le creo qui già col peccato originale e ce ne andiamo noi da un'altra parte però l'amore non esiste gli alberi non si muovono e ricordami di creare il dizionario perché non ti si può sentire ok mannaggia a me ea quando non ti ho fatto a mia immagine e somiglianza ho cercato di incidere i nostri nomi racchiusi da un cuore sopra il mio troppo ma che prega tu l'amore tanto fossi solo dal vento e non dalla mia volontà e se non c'è scritto da nessuna parte che i tuoi alberici ci sono amati può dire se è successo davvero nessuno, nessuno lo sa no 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 no